Vedi quanta virtù l'ha fatto degno di reverenza, e cominciò dall'ora che pallante morì per dargli regno. Tu sai che il fece in alba sua dimora, per trecento anni e oltre, infino al fine che i tre a tre pugnar per lui ancora. E sai che il fece dal mal delle sabine al dolor di Lucrezia in sette regi, vincendo intorno le genti vicine. Sai quel che fece portato dagli egregi romani incontro a Brenno, incontro a Pirro, incontro agli altri principi e collegi. Onde torquato equinzio che dal cirro negletto fu nomato, i deci e i fabi ebber la fama che volentier mirro. Esso atterrò l'orgoglio degli arabi, che di retro ad Annibale passarono al pestre rocce, po' di che tu labi. Sottesso giovanetti triunfaro Scipione e Pompeo, e a quel colle sotto il qual tu nascesti parve amaro. Poi, presso al tempo che tutto il ciel volle redur lo mondo a suo modo sereno, Cesare, per voler di Roma il tolle. E quel che fe d'avaro in fino a Reno, Isara vide ed era e vide Senna, e ogni valle onde rodano è pieno. Quel che fe poi che gli uscì di Ravenna e saltò Rubicon fu di tal volo che non seguiteria lingua né penna. Inver la Spagna rivolse lo stuolo, poi Verdurazzo e Farsalia percosse, si calnì il caldo si sentì del duolo. Antandro e Simeonta onde si mosse rivide, e là dove Ettore si cuba, e mal per Tolomeo poscia si scosse. Da Indi scese folgorando a Iuba, onde si volse nel vostro occidente, dove sentia la Pompeana Tuba.